Ciao da Nicoletta, oggi vorrei farti riflettere su una frase. Non è magia o strategia, è una frase che così mi è uscita un giorno durante un corso, perché tanti pensano che ottenere certi risultati sia quasi arte magica e spesso penso che se mi trovassi ai tempi medievali probabilmente sarei stata spedita più volte al rogo. Cosa significa tutto questo? Cosa significa non è magia ma è strategia? Significa che a volte attraverso degli strumenti, delle strategie concrete si può arrivare alla magia. Cioè la strategia crea quello che per i più è magia, perché tante persone non conoscono gli strumenti, non conoscono le risorse per ottenere dei risultati. E allora cosa fare? Cosa fai tu per la tua formazione? Cosa fai ogni giorno per crescere un pochino? Cosa fai ogni giorno per evolvere? Perché guarda, mi trovo adesso nel lago di Lugano ed è anche esondato in questi giorni perché la natura è in costante movimento e la natura insegna che o cresci o muori. Spesso l'essere umano è messo a sopravvivere. Ha creato questa terza dimensione che in natura è raro esista. O cresci o muori. Tu stai crescendo, stai morendo internamente, stai sopravvivendo? Sii consapevole di questo. E che passi puoi fare per crescere? Un libro letto, un documentario visto, qualsiasi cosa, una persona con cui hai interagito, con cui ti ha dato un pezzo di sé. Qual è la strategia che può creare la magia? A te la risposta. Ciao!